Bene, allora, noi l'altra volta avevamo cominciato a vedere quelle che sono state nel primo dopoguerra le trasformazioni in campo politico. Avevamo visto che alcuni partiti si erano organizzati molto bene, come il Partito Socialista, altri invece, come il Movimento Cattolico, non era riuscito ad organizzarsi, e quindi per tutta quanta una serie di ragioni. Il partito che diciamo era predominante in quanto amministrava i comuni, eccetera, il Partito Liberale Nazionale, si era suddiviso in tanti gruppi e partiti, i nazionalisti, i fascisti, quindi si era un po' suddiviso. E avevamo visto com'era nato da noi il movimento fascista. Avevamo detto che rispetto a Trieste e ai paesi dell'Istria, dove il movimento fascista prende subito forza e potenza, nel Goriziano invece, diciamo, per tutta una serie di ragioni che abbiamo visto l'altra volta, nasce in ritardo, è inizialmente molto debole, e abbiamo parlato un po' così di fascismo di importazione, in quanto i primi gruppi dirigenti e anche i primi componenti delle squadre sono italiani che provengono dalle vecchie province del Regno. Questo un po' in generale. Un'altra modifica al quadro politico che si registra nel primo dopoguerra avviene nel gennaio del 21, quando avevamo già anticipato l'altra volta, si costituisce un nuovo partito. Quindi a Livorno viene convocato il congresso nazionale del Partito Socialista, e a Livorno una componente, la componente comunista, si esce dal partito e va a costituire il Partito Comunista d'Italia, quello che si chiamava d'Italia. Che cosa succede qui nei nostri territori? Va detto in premessa che il Partito Socialista di questi territori, all'indomani della fine della guerra, quindi nel primo dopoguerra, abbiamo detto che nell'anteguerra era un partito molto debole, nel primo dopoguerra invece si organizza, e diciamo la componente maggioritaria all'interno del partito, non solo nel Goriziano ma nell'intero litorale, era la componente massimalista. Sostanzialmente allora il Partito Socialista a livello nazionale si divideva in due componenti principali, diciamo, no? La massimalista, che era quella che pensava di conquistare il potere con la rivoluzione, come era successo in Russia, e la componente riformista, chiamiamola così, più moderata, che riteneva di poter conquistare il potere per via elettorale, pacifica, attraverso le istituzioni. Ebbene, nella regione Giulia la componente largamente maggioritaria era la componente massimalista, quindi quella che diciamo, propagandava la rivoluzione. E fra i maggiori esponenti di questa componente c'erano i due goriziani, chiamiamoli goriziani perché vivevano nella provincia di Gorizia, quindi Giuseppe Tuntar, che era il direttore della Cassa Malati di Gorizia, vedremo poi dopo anche altre vicende legate alla Cassa, e il quale addirittura era il maggiore esponente del Partito Socialista a livello locale, tanto che lui nel 19 viene diciamo, eletto nel comitato centrale del Partito Socialista e addirittura nella direzione nazionale del Partito Socialista. Quindi Tuntar, direttore della Cassa Malati di Gorizia, diventa uno dei più importanti esponenti socialisti a livello nazionale. E come avveniva allora, ma anche oggi in diversi partiti, quelli che non quelli che nominano i dirigenti, ma quelli che hanno delle sezioni, delle organizzazioni, prima del congresso nazionale, nelle varie sezioni socialiste si tenevano i congressi locali per decidere a quale mozione aderire. In vista del congresso di Livorno si costituisce anche la terza mozione, quindi i massimalisti e i riformisti esistevano già.
la terza componente che è quella comunista, per cui nelle sezioni di partito si discute e si vota se aderire all'una, all'altra o all'altra ancora. E nella Venezia Giulia, già nelle assemblee precongressuali, perché poi dopo le assemblee delle sezioni nominavano i loro delegati a livello regionale, cioè c'era, diciamo, e quindi venivano inviati i delegati a livello nazionale al congresso nazionale del partito. Nella regione Giulia la maggioranza dei militanti quindi si schiera già prima del congresso a favore della frazione comunista, quindi la frazione comunista è quella che ottiene circa il 60% dei voti degli iscritti. La seconda mozione è quella massimalista che ottiene il 40% dei voti, perché la terza mozione, quella riformista, di fatto non è presente, quindi diciamo che il confronto avviene fra queste due mozioni. E a rappresentare appunto i socialisti del Goriziano viene eletto appunto Tuntar, il quale Tuntar va al congresso di Livorno ed è fra coloro che costituiscono a Livorno il partito comunista. Questo fatto modifica sostanzialmente gli equilibri politici all'interno del Partito Socialista, perché subito dopo la fondazione del partito, come avviene quando i partiti si dividono, c'è nelle sezioni dei partiti, nei sindacati socialisti, nella Camera del Lavoro, cioè in tutti gli enti in cui erano presenti, cioè i militanti si schierano o di qua o di là. E quindi diciamo questa scelta a cui vengono sostanzialmente obbligati gli iscritti è anche una scelta molto dolorosa, perché tante volte nelle assemblee di partito c'erano anche non solo scontri verbali, ma anche fisici talvolta per decidere il passaggio di una sezione o di uno spaccio delle cooperative da un partito all'altro. Quindi c'è, il clima era effettivamente parecchio teso, per cui di fatto il Partito Socialista si divide in due tronconi, e nel Goriziano praticamente la maggioranza degli iscritti delle sezioni, delle Camere del Lavoro passano al nuovo partito, dato che anche i maggiori esponenti avevano aderito al Partito Comunista, quindi Tuntar, che era il capo riconosciuto del movimento in queste terre, e anche aderisce al Partito Comunista Giovanni Minut, che era stato il leader, il capo delle leghe rosse, delle leghe contadine, quello che aveva diretto praticamente le lotte per i patti colonici. Quindi c'è questa situazione in cui il Partito Socialista si divide, e vedremo che avrà anche le sue conseguenze questo fatto. Tutto quanto questo, quindi la nascita del movimento fascista, la nascita del Partito Comunista, la ripresa del dopoguerra, modifica, come abbiamo detto all'inizio, i rapporti politici fra i partiti. E qual è il metro che permette di capire in che modo si sono modificati? Sono le elezioni politiche del 1921, che, come abbiamo detto, sono le prime che avvengono in queste terre dopo l'unità, dopo l'unione all'Italia, perché avevamo detto che quelle del 19, anche nel 19 si vota in Italia, ma qui non si vota proprio perché ancora non sono entrati in vigore i nuovi confini, per cui qui non siamo più Austria, ma non siamo ancora Italia. Questo succederà proprio all'inizio del 21, e le elezioni si tengono nel maggio. Ebbene, qui le elezioni, non so se è chiaro fin qui, ecco, ditemi, non preoccupate, interrompetemi pure. La sostanziale differenza tra i socialisti, riformisti e nazionalisti, e tra questi ultimi e il Partito Comunista, qual era? Cioè, in fondo, mi sembra aver capito che i nazionalisti erano per una rivoluzione alla maniera sovietica, i comunisti penso sullo stesso piano. Sullo stesso piano. E quindi perché per questo?
Sì, allora ecco, la frazione comunista accusava quella massimalista di essere rivoluzionaria parolaia, quindi voler fare la rivoluzione solo per sì, a parole. E infatti la componente comunista accusava quella socialista, quella massimalista, che tra parenti era quella che dirigeva soprattutto il movimento sindacale, di non aver portato alle conseguenze che si volevano il biennio rosso, cioè le grandi manifestazioni che erano state fatte soprattutto nelle fabbriche del nord 19-20, ma anche nelle campagne del sud, laddove a detta dei comunisti, della frazione comunista, si sarebbe dovuto procedere allo sciopero generale e quindi a fare la rivoluzione come era stata fatta in Russia e come si era tentato di fare anche in altre zone d'Europa, come in Germania, in Ungheria. C'erano stati movimenti rivoluzionari in Europa. Quindi diciamo che la differenza era un po' sostanzialmente questa, no? Entrambi volevano la rivoluzione, gli uni l'avrebbero voluta fare, gli altri un po' la predicavano solamente, insomma. Quindi queste elezioni avvengono in questo territorio, nel Goriziano, diciamo, si svolgono in maniera regolare, diciamolo così, in un clima tutto sommato tranquillo, in quanto non si registrano violenze, contrariamente a quanto avviene invece a Trieste e soprattutto in Istria, dove il movimento fascista, diventato partito, perché poi il partito nasce nel 21 appunto, dove i fascisti avevano praticamente il controllo della piazza, erano riusciti a distruggere le sedi dei partiti, quindi a praticamente impadronirsi del controllo della piazza e quindi si erano registrate anche a Trieste, nell'Istria, brogli elettorali, violenze, quindi si impediva alla gente di andare a votare, soprattutto in Istria l'elettorato croato, quindi il clima qui nel Goriziano era invece completamente diverso. E infatti i risultati poi dopo saranno diversi, perché i risultati del Goriziano saranno completamente diversi da quelli che avvengono nelle altre due nuove province, cioè in quella di Pola e in quella di Trieste. Allora, a Trieste, nel collegio elettorale di Trieste, allora diciamo i partiti che si presentano, facciamo un po' il quadro, i partiti che si presentano erano il partito a sinistra, diciamo il Partito Comunista, il Partito Socialista, il Partito Popolare, quindi erede del movimento cattolico, il Partito Repubblicano e il Blocco Nazionale. Il Blocco Nazionale raccoglieva più partiti, il Partito Liberale, il Partito Nazionalista, il Partito Fascista, che si presentano in un'unica coalizione chiamata appunto Blocco Nazionale. Allora a Trieste, nel collegio elettorale di Trieste, quindi la provincia di Trieste che era molto piccola, tra parentesi praticamente comprendeva la città di Trieste e pochi altri paesi attorno. Nella provincia di Trieste, dei 4 deputati, 3 vengono eletti dal Blocco Nazionale. Quindi su 4, 3 vengono eletti dal Blocco Nazionale. Nella circoscrizione istriana, in cui ci dovevano eleggere 5 deputati, 4 vengono eletti dal Blocco Nazionale. A sottolineare come in queste due province largamente maggioritario era diciamo, il Blocco Nazionale, che raccoglieva i partiti della destra, diciamo. A Gorizia, nel Goriziano, dove dovevano essere eletti 5 deputati come in Istria, questo dipendeva dal numero degli abitanti ovviamente, 5 deputati, ebbene 4 vengono eletti dalla concentrazione slovena, a sottolineare il fatto che la provincia di Gorizia era in larga parte abitata da popolazione di lingua slovena, quindi il blocco, diciamo, la popolazione slovena vota per questa
coalizione che raccoglieva liberali e cattolici allo stesso tempo, che si è rappresentata come Concentrazione Slovena. Quindi 4 su 5 sono eletti alla Concentrazione Slovena. Il quinto deputato è Giuseppe Tuntal, quindi un comunista, in quanto nella parte slovena della provincia, come abbiamo visto, la popolazione si schiera a favore della concentrazione slovena. Nella parte italiana della provincia, quindi la zona di Monfalcone, del Monfalconese, di Aquileia, di Cormons, di Gradisca, la grande maggioranza, cioè la maggioranza invece vota per il Partito Comunista. Il Partito Comunista è il primo partito alle elezioni del 1921. Le percentuali sono, mi pare, il 32% votano il Partito Comunista, il 22% per il Partito Socialista, quindi i due partiti ottengono assieme la maggioranza, il 23% lo ottiene il Blocco Nazionale, quindi la concentrazione dei partiti della destra, e il Partito Popolare, a sottolineare appunto il ritardo che aveva, ottiene appena il 12% dei voti. Quel Partito Popolare che nell'anteguerra invece aveva avuto la grande maggioranza dei voti, soprattutto ai contadini. E il dato interessante, che spiega anche alcune questioni poi dopo storiche che vedremo più avanti, è che il Partito Comunista ottiene diciamo non solo la maggioranza dei voti, ma nei paesi agricoli supera quasi ovunque il 50% dei voti, a sottolineare che quello che era stato il travaso del consenso fra i contadini, che prima nell'anteguerra erano organizzati nel movimento cattolico, nel primo dopoguerra aderiscono alle leghe contadine socialiste, quindi passano all'organizzazione socialista, e nel 21 votano per il Partito Comunista. Quindi è una trasformazione che è molto profonda, e c'è da sottolineare che il Partito Socialista è il primo partito a Monfalcone, cioè quindi mantiene la propria forza fra i lavoratori del cantiere, che erano stati sempre, anche nel periodo anteguerra, la base più solida di consenso per i socialisti. Ma diciamo che da queste elezioni chi esce sconfitto è il Blocco Nazionale, perché essendo la propaganda nazionalista, eccetera, i nuovi territori che vengono annessi all'Italia, quindi si contava di ottenere una grande maggioranza, che viene ottenuta solamente però nelle due altre province, quindi a Trieste e a Purse a Pola, Purse con diverse con brogli, con violenze, eccetera. E invece questa nella provincia di Gorizia a rappresentare la popolazione locale a Roma andranno 5 esponenti che non rappresentavano senz'altro le forze che avevano sostenuto l'annessione di queste terre all'Italia, insomma, no? In quanto i rappresentanti sloveni ovviamente si erano battuti prima per l'annessione di queste terre al nascente regno di Jugoslavia. I comunisti non è che fossero a favore di lui, ma erano quelli che assieme ai socialisti e anche ai cattolici pensavano per questo territorio, se vi ricordate, di fare un territorio libero che potesse federarsi con l'Austria, con l'Italia, con la Jugoslavia, a seconda di quelle che potevano essere le condizioni. Quindi a rappresentare questa provincia, che verrà chiamata un po' la provincia ribelle, perché a Roma andarono 5 esponenti che non erano certo molto d'accordo con gli orientamenti governativi. Sì. E i 4 rappresentanti sloveni, che blocco erano? Allora, io ve lo dirò la prossima volta, comunque erano 2 cattolici e 2 liberali.
Quindi magari la prossima volta vi farò vedere anche, poi dopo anche le vicende personali, perché anche di questi, è vero, vicende personali. Un'altra cosa, ti volevo fare la stessa domanda, allora, a cambio, cioè, e nelle altre province, Trieste, cosa, non c'era stata l'elezione una lista per raggruppamento sloveno, oppure sloveno quanto per quanto riguarda l'Istria, c'erano state le elezioni presenti queste liste o no? Sì, o sì. soltanto il fatto locale del Goriziano? No, erano presenti anche là, solo che diciamo in Istria c'era la concentrazione, adesso non mi ricordo come che si chiamasse, comunque era una concentrazione, là si riunivano, a parte che l'Istria era, per quanto riguarda le popolazioni non italiane, la parte centro-meridionale dell'Istria è croata, la parte settentrionale quindi è slovena, quindi ecco. Quindi diciamo che la concentrazione slovena era presente in provincia di Trieste, che raccoglieva appunto la parte non solo italiana ma anche una parte slovena, mentre la concentrazione slava, adesso non so come che si chiamasse in Istria, c'era una lista slava che però non ottenne appunto per i voti necessari, come era successo invece nel Goriziano. Dobbiamo tenere conto che a partire dal 20 queste terre, cioè soprattutto l'Istria, viene investita proprio dalla violenza squadrista in maniera, Trieste e l'Istria, in maniera notevole, come succederà, adesso ne parleremo se riusciamo anche oggi, a partire dalla fine del 21, anche qui nel Goriziano. Anche perché a Fiume c'era D'Annunzio per il 19-20, no? C'era la famosa, poi fatto quell'insurrezione, no? Qui c'era molta di italianità e poca di presenza, diciamo, slovena o croata. Ma D'Annunzio è, diciamo, Fiume non è ancora italiana, quindi a Fiume non si vota, però un'invasione di italiani, no? Era in corso appunto l'operazione di D'Annunzio, e chiaramente in queste terre c'erano chiaramente chi sosteneva la causa italiana, perché ricordiamoci che qui da noi, ne avevamo parlato un paio di volte fa, ma c'è un'immigrazione da parte degli italiani delle vecchie province, che sono poi dopo quelli che vanno a ricoprire gli incarichi più importanti, perché vanno a sostituire tutto l'apparato burocratico e dirigenziale dell'impero austro-ungarico, in quanto i vecchi vengono o se ne vanno o vengono cacciati e vengono sostituiti dalle nuove istituzioni italiane, che ovviamente lavorano per italianizzare, per rendere uniforme anche questi territori con il resto d'Italia. Quindi c'è un afflusso di persone che ovviamente sono italiane, si sentono italiane, soprattutto in un territorio in cui si capisce bene che non tutti la pensavano allo stesso modo, no? Quindi sì, era una situazione un po' non a caso. Il nascente movimento fascista trova consensi proprio nelle istituzioni locali, quindi nei commissari prefettizi, nei prefetti, nei giudici che condannano i socialisti che reagiscono alle aggressioni e non i fascisti che le compiono. Cioè c'è tutto quanto un quadro, i militari che forniscono le armi, cioè c'è tutto quanto un quadro che favorisce appunto in queste terre, chiamiamolo così, l'italianizzazione, insomma, no? Perché alla fine eravamo terre austriache qua, no? E quindi bisognava uniformare e italianizzarle. Può darsi che la percezione di essere veneti dei centri costieri pesasse su questo ambientamento? Può essere, perché effettivamente sì, i centri dell'Istria, anche alcune città della Dalmazia, quindi sì, si parlava magari non italiano, ma veneto, sì, veneto, quindi c'era un legame
se non altro culturale, senz'altro si parlava, quindi infatti si dice che nella marina austriaca gli ordini venivano dati in veneto, no? Che venivano dati in tedesco, e quindi i comandanti prima cosa che dovevano sapere il veneto, perché buona parte dei marinai erano delle città della costa, quindi Dalmazia e Istria, quindi, e anche Trieste, perché anche a Trieste poi dopo il movimento nazionalista era forte, diciamo, anche prima della guerra, cioè era più forte, mentre nel Goriziano, come abbiamo detto, l'irredentismo, perché sostanzialmente qui da noi in qualche modo si viveva un po' meglio che non in Italia, quindi non è che fosse... Sì, quindi c'è questa situazione particolare che rende appunto particolare la nostra storia, la storia perlomeno dei primi 50 anni del Novecento in queste terre, no? Fino a che non si addirittura anche dopo, quando si definiscono i confini, e ancora queste divisioni pesano ancora oggi, perché alla fine non è che abbiamo superato. Sì, perché Osimo è nel 75 addirittura. Sì, adesso per fortuna al confine non dobbiamo più far vedere però nella testa di molti il muro c'è ancora, insomma, no? Se mi posso permettere, della nostra generazione, perché della generazione di mio figlio no. Sì, no. Certo. No, perché loro sono più aperti, sì. l'Erasmus, giustamente. Ma giustamente, cioè loro si sentono cittadini del mondo, non italiani o sloveni, sì, ed è una bellissima cosa. Anche io condivido. Come quando si parla di storia, no? La storia non può essere scritta dai protagonisti. La storia si può scrivere quando sono morti i protagonisti, i figli, i nipoti, i pronipoti. Allora quella volta si può, eccolo, senza fare propaganda. Ecco, devo chiudere la X. Bene, voi da casa, sì, avete qualche richiesta? Non vi vedo tutti, ma intervenite pure, Lei può allargare, no? Sì, però non tutti. Piccoli, se li vuol vedere. Sì. Sì, ma tanto in buona parte sono chiuso bene, allora, per concludere questa parte, c'è da dire che quindi nel maggio del 21 ci sono le elezioni politiche che danno questi risultati. Nel resto d'Italia, tra parentesi, sia nel 19 che nel 21 si assiste alla crescita dei due partiti popolari. Il Partito Socialista, che adesso a naso mi pare avesse ottenuto 150 parlamentari, che era il gruppo parlamentare più grande, e il secondo gruppo parlamentare più grande era il Partito Popolare, con 100 e rotti deputati. Quindi nelle prime elezioni del 19 i fascisti non riescono ad eleggere nessuno, mentre nel 21 c'è, diciamo, questa coalizione del blocco nazionale che permette a una ventina, adesso il numero preciso posso darvelo la prossima volta, a un 25-30 deputati fascisti di entrare in Parlamento, ma in quanto componenti del blocco nazionale. Se si pensa che qui da noi sono le due province di Trieste ne esprimono 7, perché tra Trieste e tra parentesi a Trieste Giunta, che era il capo delle squadre fasciste, è quello che ottiene il maggior numero di preferenze. Quindi a Trieste c'è la forza del fascismo è già consolidata già nel 21. Come mai 2 anni dal 19 al 21 le elezioni? Perché avevamo perché era un periodo di grandi crisi politiche, per cui ci sono
i governi duravano meno degli attuali, 6 mesi, un anno, poi dopo alla fin fine, perché alla fin fine poi dopo Giolitti pensava, nel 19 vengono fatte le elezioni del dopoguerra che sanciscono quindi la vittoria dei due partiti popolari, quindi socialisti e popolari. E poi dopo questo rendeva un po' ingovernabile il paese, perché Giolitti non aveva una solida maggioranza in Parlamento, in quanto, e infatti si tentò di coinvolgere anche il Partito Socialista nel governo del paese. Il Partito Socialista invece, con la posizione massimalista, non era certamente d'accordo di collaborare con i partiti borghesi, e quindi il fatto che ci fosse che in Parlamento sostanzialmente il primo ministro non potesse contare su una solida maggioranza, si pensò di sciogliere il Parlamento, quindi nel 21, e di rifare le elezioni, che però non cambieranno sostanzialmente le cose, perché sì, ci saranno leggeri flessioni a destra e a sinistra, ma non cambieranno le cose, tanto che si arriverà appena un anno dopo alla marcia su Roma, quindi a tutt'altra soluzione, insomma, no? E volevo aggiungere che questi dati che abbiamo visto praticamente vengono confermati 6 mesi dopo alle elezioni amministrative che si tengono nel gennaio del 1922. Sono le prime elezioni amministrative che avvengono con l'unità con l'Italia, cioè con l'Unione all'Italia, e sono anche le prime elezioni amministrative che avvengono con suffragio universale maschile. Perché se vi ricordate, in Austria c'era uno strano sistema elettorale per censo sostanzialmente, che praticamente permetteva come dicevo prima, agli esponenti liberal nazionali, che erano quelli che tutelavano gli interessi delle classi borghesi, delle classi sociali più ricche, di poter avere la maggioranza in tutti i comuni, infatti li amministravano tutti, proprio perché c'era questo sistema che in pratica votavano solamente coloro che pagavano un certo importo di tasse, quindi erano esclusi i ceti popolari, quindi di fatto anche se nel 1907, se vi ricordate, in Austria viene introdotto il suffragio universale maschile, e quindi alle elezioni politiche vincono i cattolici di gran lunga. In quelle amministrative invece prevalgono i liberali nazionali, proprio perché la legge prevede il voto per censo. E quindi queste sono nel 22 le prime elezioni amministrative con voto suffragio universale maschile. E anche queste modificano sostanzialmente tutta la situazione politica. All'interno del blocco nazionale. Scusi, quanti? 35. 35, eccolo, sì. Il Parlamento mi pare avesse 500 deputati, 500 e qualcosa. Quindi sì, 35, sì, molto più importante erano i 150 socialisti e i 100 popolari, che rappresentavano quasi la metà del Parlamento. Allora, con queste elezioni amministrative c'è proprio il cambio completo delle amministrazioni comunali, perché di fatto a vincere queste elezioni sono i partiti popolari, quindi la grande maggioranza dei comuni viene conquistata da socialisti, comunisti e popolari cattolici. Solo poche sono le amministrazioni che il blocco nazionale, che si presenta anche alle comunali, quindi il blocco dei partiti della destra, che riescono a conquistare. Ma riescono a conquistare
anche la città di Monfalcone. Dopo vedremo per quali ragioni, perché effettivamente a Monfalcone già le squadre, ma ne parleremo dopo, comunque riescono a conquistare la città di Monfalcone. E il sistema elettorale era tale per cui, un po' come avviene oggi per le comunali, quindi la lista che ottiene più voti prende la maggioranza. Allora era che la lista che prendeva più voti prendeva la maggioranza, la seconda lista prendeva la minoranza, le altre liste non prendevano niente. E quindi il sindaco comunque non veniva eletto direttamente come oggi, ma come avveniva fino a 20 anni fa, erano i consigli comunali che eleggevano i sindaci. Per cui di fatto questo tipo di legge elettorale sfavorirà soprattutto i socialisti e i comunisti, perché siccome erano in forte polemica fra di loro, entrambi presentavano i propri candidati come oggi in comune, in modo tale che vinceva anche la lista che aveva preso meno, vinceva quella, insomma. Quindi in alcuni comuni in cui vince il blocco nazionale è perché si presentano due liste praticamente della stessa matrice e che quindi entrambi perdono le elezioni a vantaggio di altri. Quindi, però c'è da dire che si ha un completo ricambio del gruppo dirigente comunale, perché prima, durante il periodo asburgico, tutti erano liberal nazionali, quindi espressione di quel partito lì. Adesso invece i sindaci sono soprattutto sindaci dei partiti popolari, quindi socialisti, comunisti e cattolici. E quindi anche in questo caso il blocco nazionale subisce una sconfitta, anche se conquista Monfalcone, ma perde soprattutto quella che era un po' la città simbolo di questo territorio, Gorizia. A Gorizia c'è una strana coalizione che si forma fra una componente dei liberal nazionali, che si erano divisi in tante frazioni, assieme alla concentrazione slovena. Quindi questa unione permette di eleggere un consiglio comunale e quindi un sindaco che erano espressioni di queste due componenti. Il sindaco naturalmente era della componente liberal nazionale. E questo sarà soprattutto per i fascisti un grave colpo, perché nell'italianissima Gorizia, tutte quante addirittura gli sloveni partecipano all'elezione del sindaco, quindi fanno parte della maggioranza consigliare, infatti durerà poco, no? Non perché, ma perché verrà sciolta. Ecco, quindi abbiamo una completa trasformazione del gruppo dirigente degli amministratori di questo territorio. Quindi il fatto che nel Goriziano vengano eletti 5 deputati critici nei confronti dello Stato italiano, che vengano eletti sindaci che anche loro sono espressione di partiti che non erano certo favorevoli alle nuove autorità, che dimostra comunque questo fatto come ci fosse fra la gente anche un certo scontento nei confronti delle nuove istituzioni che ritardavano il pagamento dei danni di guerra, che non ricostruivano le case, cioè fu anche un voto di protesta, questo non fu solamente di adesione a uno o all'altro partito, ma diciamo dava l'idea effettivamente che la gente non fosse proprio soddisfatta di quello che era successo. E questo fatto che nel partito fascista si prenda piede quella componente squadrista più feroce
che ritiene che queste terre dovevano essere italianizzate con la forza e con la violenza. Quindi, visto che con le elezioni non era possibile farlo, visto che c'era questo profondo distacco fra la popolazione e gli esponenti del blocco nazionale, quindi del fascismo, ecco che a partire dall'autunno del 1921, quindi pochi mesi dopo le elezioni politiche, comincia a organizzarsi anche nel nostro territorio lo squadrismo, che viene in modo particolare sostenuto dal fascio triestino. Abbiamo visto che gli squadristi triestini erano particolarmente organizzati, erano armati, erano quindi grazie anche a questo sostegno materiale che avviene dalle squadre triestine, si comincia a diciamo, minacciare i dirigenti politici, a bruciare le sedi dei partiti, dei sindacati, delle case del popolo, tutto quanto questo avviene anche perché nel nostro territorio, come era già avvenuto a Trieste, le squadre d'azione vengono unificate. Viene costituita la Legione Isonzo, che raggruppava tutte quante queste squadre d'azione locali, e quando c'era da fare un'operazione intervenivano tutti, quindi si arrivava in gruppi numerosi, e soprattutto poi dopo queste operazioni venivano fatte di notte, quando non era neanche possibile difendere le sedi, eccetera, e quindi cominciano ad avere un notevole successo. E quindi una alla volta vengono nei vari paesi assaltate le sedi dei partiti. I primi sono naturalmente il Partito Socialista e Comunista, che sono i nemici principali del movimento fascista, assieme alle organizzazioni slovene. Quindi si colpiscono sia diciamo, il movimento socialista e comunista, ma anche quello sloveno, naturalmente croato in Istria. Quindi con la distruzione anche delle istituzioni slovene e croate. Sì. Queste squadre cos'erano? Per i militari? Anche no, erano semplicemente militanti, c'erano anche molti militari, perché teniamo conto che questo territorio era fatto anche di questi. Erano comunque militanti, molto spesso, talvolta erano anche foraggiati, perché per fare queste cose bisognava anche essere pagati, talvolta, oppure trovare gente che per qualche cosa fosse disponibile. Non a caso, quelle che diventeranno le squadre d'azione più efficienti saranno quelle del cantiere di Monfalcone, fatte dagli operai del cantiere di Monfalcone, che erano quelli che erano stati chiamati attraverso gli uffici del lavoro del movimento fascista, e che andavano in cantiere andavano a sostituire i lavoratori sindacalizzati che il cantiere cacciava, perché c'è da dire che accanto a queste violenze squadriste c'era anche il sostegno non solo delle istituzioni, come abbiamo visto, che comunque guardavano con sufficiente favore queste squadre, perché anche le istituzioni avevano praticamente lo stesso compito, quello di italianizzare il territorio, chiaramente non con le botte e con le bombe, ma in altro sistema. Quindi vedevano nel movimento fascista un qualche cosa da dover sostenere, appunto perché andava nella stessa direzione. Prego. C'è una cosa, nel resto d'Italia, in quel periodo c'è il discorso appunto dei famosi scontri appunto con le Leghe Rosse, appunto come mai qua in zone, visto che c'era anche una componente socialista, nazionalista o comunista, non c'è stata una reazione a questa violenza fascista? Nel resto d'Italia appunto avvenivano normalmente appunto scioperi, non so, quindi c'era anche già lo scontro fisico, già c'era tra diciamo fascisti e sì, anche gli altri. Sì. No, come mai non c'è stato, visto che il discorso dal punto di vista almeno politico sembrava maggioritario per la componente di sinistra rispetto a quella di destra? Allora, qui infatti avevamo detto anche l'altra volta che il movimento fascista trova difficoltà a imporsi, anche perché ha
deve fronteggiare un movimento operaio, chiamiamolo così, molto forte. E infatti ci sarà, addirittura verrà proclamato uno sciopero regionale contro il fascismo, ci saranno manifestazioni antifasciste contro, però era un po' difficile riuscire a opporsi, perché questi erano armati e anche quando arrivavano nei paesi a distruggere la sede o della Camera del Lavoro, o della sezione socialista o della Lega, quindi arrivavano in ore in cui non era, perché anche nei vari paesi poi dopo si costituiscono dei comitati di difesa che presidiavano le sedi, però effettivamente di notte quando c'erano due che presidiavano la sede, arrivavano 2 camion pieni, è chiaro che questi scappavano e se ne andavano. Io leggevo, avevo trovato un paio di relazioni dei carabinieri di Cormons quando ci furono un paio di azioni. Una notte viene incendiata la sede del circolo culturale e questi carabinieri a piedi, perché ovviamente giravano a piedi, infatti si scriveva il carabiniere a piedi, eccolo, no? Eccolo. E quindi si capiva da questa relazione che quando avevano sentito spari e cose di questo genere se l'erano presa piuttosto comoda e quindi erano arrivati sul posto quando era tutto finito. Quindi di fatto non era facile fronteggiare chi era organizzato, armato e sparava pure, insomma, no? Perché ci saranno anche dei morti. A Monfalcone 2 lavoratori verranno uccisi, un altro morirà a Fogliano, quindi ci furono anche scontri, però effettivamente i fascisti erano organizzati, avevano preso come modello, anzi erano gli stessi triestini che avevano in un certo qual senso orientato l'organizzazione di queste squadre. E per finire il discorso, effettivamente questi che venivano assunti in cantiere non erano fascisti, ma comunque poi dopo, essendo stati assunti in questo modo, dovevano in qualche maniera restituire il favore e quindi far parte di queste squadre. Quindi erano militanti, molti convinti, altri un po' meno, alcuni magari avevano qualche soldo, qualcun altro lo faceva proprio per passione politica, ma insomma erano questi. Comunque io penso che erano ricattabili anche loro, perché se il fascismo ha preso piede, perché la borghesia ha appoggiato il fascismo, perché se la borghesia non dava soldi ai fascisti, cioè, guardi, esatto, bravo. Infatti guardi, il film Novecento di Bertolucci per conto mio dovrebbero proiettarlo nelle scuole, perché è l'emblema, in formato ridotto però, perché sì, sennò... anche 2 volte, guardi, gli insegnanti si impegnino, anche sì, c'è qualche scena, cosa, perché è emblematico, guardi, di come e a me salta che negli anni 70 Gladio qui se non è riuscito a fare qualcosa è perché forse a livello nazionale qualcuno non ha voluto. Certo, ecco, sì, certo. Perché se no si sarebbe ripetuto 50 anni dopo quello, quindi la storia insegna poco niente. Ma infatti i consoli, che sono i proprietari del cantiere, sono i maggiori finanziatori, non solo perché assumono il personale, ma anche perché questi andavano in giro a fare le violenze con i camion del cantiere, era il cantiere stesso che metteva a disposizione i mezzi per muoversi, perché siamo nei primi anni 20, non è che al massimo c'era la bicicletta, insomma, no? Devono ringraziare anche gli agnelli. Ah beh, ma cioè questo è, diciamo, a livello nazionale, certo, oppure gli agrari emiliani, cioè quelli che finanziava, perché appunto il nemico qui da noi era duplice. Da un lato era il movimento operaio organizzato che chiedeva le 8 ore, gli aumenti salariali, eccetera, dall'altro erano gli sloveni, i croati, quindi da italianizzare. Quindi ecco perché qui da noi il fascismo ebbe
un doppio nemico, no? In altre zone d'Italia la situazione era diversa, ma qui bisognava anche italianizzare, quindi ridurre all'obbedienza, io dico sempre, non solo gli sloveni e i croati, ma anche gli altri, gli italiani, che sostanzialmente non è che fossero molto contenti, insomma, dei nuovi dirigenti nazionali. Concludo semplicemente dicendo che queste violenze proseguono anche nei primi mesi del 22, quando a partire dall'estate del 22, quando si procede da parte fascista allo scioglimento forzato dei consigli comunali eletti pochi mesi prima. Per cui le squadre intervengono nei confronti dei sindaci che vengono minacciati, dei consiglieri comunali a cui chiedono le dimissioni, e quindi uno alla volta i fascisti in molti comuni verranno invasi, Cormons, Villesse, verranno occupati proprio fisicamente dai fascisti, che con il tacito sostegno delle istituzioni, quindi dei prefetti, i quali prendendo atto della situazione che si veniva a creare paese per paese, talvolta convocavano i sindaci, li costringevano a rassegnare le dimissioni e quindi nominavano i commissari nei comuni. Per cui i primi comuni a venire sciolti sono a cavallo proprio della marcia su Roma, molti vengono sciolti prima, quindi del 28 ottobre del 22, sono i comuni socialisti e comunisti e sloveni, diversi sloveni. Dopo la marcia su Roma si arriverà allo scioglimento anche dei comuni eletti dai popolari, quindi dai cattolici. Di fatto nei primi mesi del 23 non ci sono più comuni amministrati dagli rappresentanti eletti, ma ci sono solamente comuni che funzionano perché c'è il commissario prefettizio che li governa, ad eccezione di quei pochi comuni che erano stati conquistati dal blocco nazionale, per cui già un anno dopo praticamente l'elezione del 22 non ci sono più comuni che funzionano con sindaci e consigli comunali e consiglieri comunali eletti. Quindi ci sono i commissari prefettizi in tutti i comuni del territorio. Dopo vedremo che praticamente come verranno fatte le elezioni del 24 e poi dopo praticamente con la nomina del podestà non si voterà più. Ecco.